Mandare via dove, scusi, dottor Rossoni? Cioè, adesso io ricordo questa cosa in maniera molto generica, ricordo soltanto che non c'era posto nelle comunità. Quindi concentriamoci su questa prima comunicazione con la dottoressa Iafrate. Sì, che non c'era posto nelle comunità. Ecco, non c'era posto nelle comunità, quindi lei ha sintetizzato così la conversazione. Come siete rimasti d'accordo con la dottoressa Iafrate? Che lei mi avrebbe fatto sapere e io a un certo punto ho iniziato a chiamarla. Ma prima di indicare i passaggi successivi, lei dette delle prime indicazioni alla dottoressa Iafrate nel corso di questa prima comunicazione circa, diciamo, le attività da compiere nei confronti di questa ragazza? Non ricordo questo, di avergli dato indicazioni specifiche. Benissimo, andiamo avanti nella sequela, nel racconto dei fatti. Sì. Prego. Poi l'ho chiamata successivamente e adesso non ricordo, nel corso della serata e della nottata penso di averla chiamata una decina di volte, credo, cioè se non ricordo malissimo, e di avergli detto comunque di cercare di accelerare il più possibile le procedure. Ecco, e lei perché ritenne di dare questa indicazione alla dottoressa Iafrate di accelerare il più possibile le procedure? Ma guardi, inizialmente perché avevo ricevuto comunque una telefonata dalla Presidenza del Consiglio e poi il fatto che era stata segnalata come nipote di Mubarak, cioè un po' nelle prime fasi mi ha un po', diciamo, in qualche modo non preoccupato, ma comunque ho pensato che ci potesse accadere qualcosa, cioè, ma in quel momento, insomma, nelle prime fasi. Insomma. Lei ricorda se la dottoressa Iafrate le comunicò che la ragazza avesse o non avesse documenti? Ricordo che cioè, se non ricordo male, si stava mettendo in contatto per avere copie di questi documenti. Insomma. Benissimo, allora questo è il primo contatto, lo abbiamo nel suo ricordo, lei lo ha riassunto, lo ha sintetizzato in maniera esaustiva, ricorda altri particolari? No, in questo momento no. Benissimo, allora andiamo sull'evoluzione dei fatti. Lei ha questo primo contatto con la sua funzionaria, poi cosa succede? E dopo un po', se non ricordo male, credo di aver chiamato, anzi ne sono certo, il questore dell'epoca e l'ho informato. Che era? Era il dottor Vincenzo Indolfi, l'ho informato della telefonata ricevuta, a lui ho detto chiaramente che la telefonata mi era giunta dal Presidente del Consiglio e in sostanza gli dissi che il Presidente del Consiglio mi aveva riferito che questa persona gli era stata indicata come nipote del Presidente Mubarak. Dell'ex Presidente egiziano Mubarak. E il questore mi disse, vabbè, allora vediamo un attimino e fammi sapere. Ci sono stati altri contatti da una parte col Presidente del Consiglio, ovvero con gli addetti alla sua sicurezza o i suoi collaboratori e con la dottoressa Iafrate? Con lui, col Presidente del Consiglio direttamente no. Ho avuto qualche altro contatto, credo 2 o 3 se non ricordo male, nel corso della serata e della nottata, sempre con l'addetto alla sicurezza che mi ha fatto la prima telefonata. Ecco, può riferire del contenuto? Lei che cosa ha detto a questo collaboratore del Presidente e che cosa le fu detto? Ovviamente in riferimento alla minore. Guardi, ricordo che dissi che comunque stavamo svolgendo gli accertamenti e che probabilmente l'avremmo affidata alla consigliere perché non c'era posto in comunità. Questo ricordo in maniera, diciamo, non precisissima, ma il mio ricordo è questo più o meno. Cioè lei dette assicurazione ai collaboratori del Presidente che la ragazza sarebbe stata rilasciata e consegnata al cosiddetto consigliere parlamentare Minetti? Credo di sì, se non ricordo male sì. E allora vediamo di ricostruire poi anche i contatti con la dottoressa Iafrate, per cortesia. Sì. Io ricordo di aver chiamato la dottoressa, come dicevo prima, una decina di volte. Forse in alcune circostanze l'ho contattata, ma è stata una comunicazione di pochissimi secondi, non siamo riusciti neanche a parlare, però credo una decina di volte l'ho contattata. Ma qual è la ragione di questa, insomma, abbastanza significativa sequela di telefonate che lei fa a Iafrate, che peraltro sono anche documentate nei tabulati, che sono incalzanti? Guardi, io
Io le dico questo, cioè io per l'attività che svolgo, a volte quando succede un fatto, anche un fatto di ordine pubblico, sono uno che chiama abbastanza insistentemente. E qual era l'oggetto delle comunicazioni? Però visto la circostanza che avevo avuto questa telefonata, ho sollecitato più volte la collega a fare presto, insomma, visto la fonte dalla quale questa telefonata era arrivata. Benissimo, dottor Ostuni, allora cerchiamo di riassumere il contenuto di questi colloqui, le informazioni, se le furono date informazioni dalla dottoressa Iafrate. Ma la dottoressa Iafrate ricordo che mi disse, ripeto, io dico quello che ricordo in questo momento, che si stava comunque, che comunque questo posto in comunità non c'era, che si stava attivando per avere documentazione, riscontri sulla identità di questa ragazza, e ricordo anche un particolare, questo è il mio ricordo, che questa ragazza avrebbe detto che lei era marocchina, che si chiamava El Mubarak, El Karima, adesso ricordo così, e che comunque il padre faceva l'agricoltore in Sicilia. Quindi in riferimento, ricordo questi due particolari. Quindi in riferimento alla nazionalità, alla provenienza etnica della ragazza, lei ricevette un'indicazione specifica da parte mi della disse che era marocchina e che il papà era agricoltore in Sicilia. E circa il presunto rapporto di parentela con l'ex presidente egiziano, lei sa se la ragazza fu interpellata e disse qualcosa? Io questo non me lo ricordo sinceramente, questo particolare non me lo ricordo. Allora, dottor Ostuni, sempre dal medesimo verbale, lo dico per i signori avvocati che ho utilizzato per le contestazioni, 30 ottobre 2010, lei alla stessa domanda che le è stata fatta dai pubblici ministeri risponde: ricordo perfettamente che la dottoressa Iafrate mi aveva escluso che la minore potesse essere egiziana, perché era stato verificato che era una ragazza di origine marocchina che si chiamava Karima El Marug. Sinceramente non mi ricordo che la ragazza mi disse che la ragazza avesse escluso che era parente di Mubarak. Poi dopo le vengono fatte una serie di contestazioni da parte dell'ufficio, e per intelligenza di tutti le leggo. Le faccio presente che la dottoressa Iafrate, sentita in qualità di persona informata sui fatti, ha invece precisato che lei fu messo al corrente che la ragazza avesse escluso qualsiasi parentela con Mubarak. Non c'è nessuna differenza, però, scusi, rispetto a quello che ha detto, anche nella risposta successiva. Prendo atto che la dottoressa Iafrate ha dichiarato, e questa è la differenza, di avermi detto questo particolare. Io sinceramente continuo a non ricordarlo. Confermo. Cioè che la dottoressa Iafrate m'ha detto, io l'ho detto anche prima, credo, cioè che la collega mi ha detto in maniera molto chiara che questa ragazza non era egiziana, questo me lo ricordo, e ricordo anche che mi ha detto che il papà faceva l'agricoltore in Sicilia. Questo mi ricordo. Appunto, quindi quando la dottoressa Iafrate le rappresenta già questo, diciamo, primo quadro, lei sviluppa o no un convincimento sull'eventuale parentela della signorina El Marug Karima con Mubarak? Sono sincero e credo di averlo dichiarato già quando sono stato sentito nel mese di ottobre del 2010. Io a quel punto ho presunto, anzi devo dire anche convinto che non fosse nipote di Mubarak. Quindi lei introietta, attraverso questi elementi che le vengono forniti, questa convinzione che la signorina non fosse parente di Mubarak. Che cosa è successo poi? Ci sono state altre interlocuzioni con la dottoressa Iafrate? Sì, credo di aver fatto, ripeto, adesso non ricordo cronologicamente il tenore, qual è stato il tenore. Vediamo di puntualizzare. Però ricordo che, come ho già dichiarato, di aver detto alla collega di comunque accelerare le procedure, e ricordo che alla fine di queste telefonate la collega mi ha detto: vabbè, io mi sono sentito anche col pubblico ministero dei minori, purché addiveniamo in qualche modo alla identificazione la possiamo affidare alla consigliere
parlamentare Minetti. Quindi la dottoressa Iafrate, lei dice che le riferì questo presunto accordo col pubblico ministero minorile? Ricordo che comunque lei stava parlando col pubblico ministero, ricordo questo, insomma. E la dottoressa Iafrate le riferì questo contenuto, questo presunto accordo? Non in dettaglio, ricordo comunque che lei si stava sentendo con il pubblico ministero. Ecco. In dettaglio non mi ricordo, sono sincero, non mi ricordo che cosa... Lei ha detto che ha avuto delle interlocuzioni con i collaboratori, non so, Sì. gli addetti alla sicurezza, Sì. i collaboratori del Presidente del Consiglio. Sì. Lei ricorda se queste interlocuzioni furono anche successive al momento in cui lei acquisì questi dati dalla dottoressa Iafrate? Questo non mi ricordo la scansione delle telefonate. Ma lei ricorda se ai collaboratori del Presidente del Consiglio disse che vi era un ruolo comunque del pubblico ministero in questa vicenda, No. pubblico ministero minorile intendo? Lei ricorda se lo disse? No, io ricordo di non aver parlato con loro di questioni procedurali. Senta, come si è evoluta questa nottata a questo punto? I contatti erano continui con la dottoressa Ripeto, Iafrate? i contatti sono stati questa decina di contatti e credo di aver ricevuto anche dalla dottoressa Iafrate. Io l'avrò contattato una decina di volte e credo che la dottoressa Iafrate, adesso non vorrei dire una cosa inesatta, mi abbia contattato a sua volta 2 o 3 volte, quindi questi sono i contatti. Poi ricordo anche di aver informato di questa situazione il dirigente... Era la domanda che le stavo per fare, perfetto. Il dirigente dell'ufficio prevenzione generale, dottor Ivo Morelli. Lei ricorda cosa disse al dottor Morelli? Dissi che avevo ricevuto anche a lui una telefonata dalla Presidenza del Consiglio in cui mi veniva segnalata che questa ragazza era la nipote era stata segnalata come la nipote del Presidente Mubarak. Senta, lei è stato informato poi della evoluzione finale della vicenda della dottoressa Iafrate? Io sono stato informato dell'affidamento a questa consigliere parlamentare che poi la mattina successiva ho scoperto essere la consigliere regionale Minetti. La mattina successiva. E ricordo anche un'altra cosa, che insieme, questo penso che la dottoressa me l'abbia detto, che forse insieme a questa persona c'era un'altra donna, sicuramente di cui non ricordo che mi siano state date le generalità, dal ricordo che ho io, insomma. Senta, lei sa dove fu materialmente collocata, cioè dove andò materialmente la ragazza quella sera? La minore quella sera? No, seppi soltanto che veniva affidata alla consigliere regionale Minetti, ma dove materialmente andava non l'ha saputo. Lei sa se la minore quella sera fu fotosegnalata? Io ricordo di sì. Lei ricorda Sì. di sì. Lei sa se furono acquisiti in qualche modo i documenti di identità della minore? Io ricordo di questi contatti che ci sono stati dalla collega con la comunità e mi ricordo, da quello che ricordo, dico quello che ricordo, di questi contatti con la comunità e con i genitori della ragazza. Non so se i contatti sono stati tenuti direttamente dalla dottoressa oppure attraverso l'ufficio di polizia di zona, questo non me lo ricordo. Ma lei sa se le forze di polizia, la dottoressa Iafrate che in quel momento coordinava gli interventi, acquisì copia, materiale possesso dei documenti della minore? Questo non sono in grado non è in grado di precisarlo. ricordarlo, sì. No? Lei ha detto che a un certo punto introiettò il convincimento che la ragazza non potesse essere nipote parente del presidente Mubarak. È corretto? Sì, sì. Anche la dottoressa Iafrate le comunicò questa certezza, cioè ci fu un momento di interlocuzione sul punto? No, guardi, io come ho detto prima, ricordo che la dottoressa Iafrate mi disse quella notte, questo è il mio ricordo, che io parlo del mio ricordo naturalmente, che la ragazza era
era egiziana, marocchina, chiedo scusa, e il papà faceva l'agricoltore in Sicilia. Benissimo. Io ricordo questo. Nonostante questo dato, che fu acquisito dalla dottoressa Iafrate e quindi indirettamente anche da lei, si è proceduto al rilascio della minore, che fu affidata al consigliere parlamentare, tra virgolette, un consigliere regionale, Minetti. La Iafrate le specificò le ragioni di questo affidamento? Ma guardi, il discorso è questo: avevamo parlato con la collega sul fatto che non c'era assolutamente posto in comunità, e poi per prassi, e proprio tenere una minore in questura per noi è una cosa che succede rarissimamente, quando non c'è proprio nessun altro tipo di scelta. Ma lei sa quali erano le indicazioni del pubblico ministero minorile sul punto? Dell'indicazione del pubblico ministero in dettaglio sinceramente non li sa. No. Lei sa se normalmente i minori trattenuti, diversi dal Marucca Rima, i minori fermati dalle forze di polizia, possono trascorrere delle nottate in una nottata in questura se non si trova posto in comunità? Io non gestisco direttamente queste procedure. Ricordo, ho fatto per tanti anni il dirigente dell'immigrazione per 6 anni a Milano, di solito dal ricordo che avevo a livello procedurale mio, ma questo è un mio ricordo, trattenere una minore in questura è una cosa veramente che si fa in casi quando non c'è proprio nessuna scelta, insomma. E se il pubblico ministero dà un'indicazione in tal senso, la forza di polizia vi si attiene o no? Ma credo di sì, però voglio dire, in quella circostanza io, da quello che ricordo quella notte, non mi ricordo che mi sia stato detto che la cosa non poteva essere assolutamente, da quello che ricordo, questo è il mio ricordo. Da quello che fu detto a lei? Sì, da quello che ma il mio finisca ricordo le frasi, perché sennò il Tribunale non è in condizioni di comprendere qual è il suo pensiero. Da quello che io ricordo, non ricordo in dettaglio di questi colloqui tra la dottoressa Iafrate e il pubblico ministero dei minori. Lei sa se dopo il 27 maggio... Certo, io ammetto di aver detto alla dottoressa Iafrate di accelerare le procedure. Questo l'ho sempre detto e questo l'ho fatto sinceramente. Lei ricorda se dopo il 27 maggio la minore del Marucca Rima fu ancora fermata dalle forze di polizia? Guardi, io mi ricordo che qualche giorno dopo, adesso non mi ricordo il giorno preciso, fui contattato una mattina sulla mia utenza cellulare dal dirigente dell'ufficio prevenzione generale, e che mi disse, chi è? Il dottor Ivo Morelli, che mi disse che questa ragazza era stata fermata un'altra volta per una lite che aveva avuto, e mi disse che non riusciva a contattare telefonicamente la consigliere regionale Minetti, che se n'era preso carico. Allora io ricordo di aver convenuto col dottor Morelli e di aver detto: allora a sto punto mandiamolo in comunità, visto che questa si è resa irreperibile. Ricordo questa cosa perfettamente. Quindi fu lei a dare questa indicazione al dottor Parlammo Morelli? insieme dissi: guarda, per me va in comunità. E il dottor Morelli per quale ragione ritenne di informarla personalmente? Ma credo perché di questa questione lo avevo chiamato, su questa persona io l'avevo chiamato una decina di giorni prima, e quindi credo che l'abbia fatto per questo, insomma. Dottor Ostuni, sono state fatte relazioni nell'immediatezza dei fatti quella notte in riferimento ai fatti che concernono la minore Io Marucca Rima? personalmente non ho redatto nessuna relazione, e la mattina successiva nel mio ufficio mi sono trovato la relazione della dottoressa Iafrate. Lei ha presente questa relazione? Sì. Se la ricorda? Sì. Gliela posso rammostrare, signori del Tribunale? Prego, pubblico ministero. Gliela rammostro. Ne vuole prendere lettura, per cortesia?
Sì, ho letto. Allora lei può rilevare, e il Tribunale rilevare, che non si fa cenno alla telefonata del Presidente del Consiglio e a tutta la sequela di fatti che lei ha testé narrato. No, è vero, Ecco, può spiegare le ragioni per cui circostanze così importanti non vennero annotate dalla dottoressa Iafrate in questa relazione che le fece la mattina seguente i fatti? Io questo non glielo so dire, perché io, ripeto, non credo di aver chiesto una relazione alla dottoressa Iafrate in merito ai fatti. Il perché la dottoressa non abbia indicato queste circostanze nella sua relazione, io non glielo so dire, e né tantomeno ho detto alla collega di non farlo. Ma per quale ragione la dottoressa Iafrate allora a sua sponte ha fatto questa relazione? No, questa è una domanda inammissibile. Si chiede al test che risponda per un altro test. Deve rispondere se lo sa, magari essendo il superiore ha parlato con la dottoressa Iafrate, quindi ha chiesto anche chiarimenti. Sentiamo. Domanda, allora. No, noi l'abbiamo intesa così perché L'ha specificata il Tribunale. pensa, è chiaro che Si riferiva a quello, prego. No, io ripeto, non ho chiesto alla collega nessuna relazione. Credo che sia stata fatta, ma questa è una mia presunzione per la particolarità della situazione. Visto che io l'avevo chiamata, gli avevo detto queste cose, la dottoressa ha redatto questa relazione. Però questa è una mia presunzione, perché io, ripeto, non l'ho chiesta. Ma è una volta che lei ha oggettivamente rilevato la mancanza descrittiva di questi profili, la chiamata del Presidente del Consiglio, il riferimento alla parentela con Mubarak, per quale ragione non ha ritenuto, c'è una ragione per la quale non ha ritenuto di sollecitare la Iafrate a integrare la relazione con questi elementi? No, non credo che in quel momento ci sia stata una ragione, non ci ho pensato sinceramente. Cioè lei sta dicendo che a fronte della carenza totale di queste descrizioni non ci ha pensato? No, io sto dicendo che non ho pensato a chiedere alla dottoressa di integrare questa cosa. Ricordo soltanto che di questa questione poi se ne è discusso la mattina con il questore e credo che fosse presente a questa chiacchierata, a questo colloquio, anche il dirigente dell'Ufficio Prevenzione Generale. Ascolti, dottor Ostuni, lei ha lì la relazione, giusto? Sì. Le faccio presente le ultime 3 righe. La scrivente, la dottoressa Iafrate, che scrive ovviamente, per quanto sopra esposto ed in perfetta armonia con le chiare disposizioni ricevute dai superiori, disponeva che la minore fosse affidata alla Minetti, che si impegnava a fornire la massima collaborazione con l'ufficio di procedura e di polizia procedente. Quindi, come lei vede, non voglio interpretare, si parla di chiare disposizioni da lei date circa l'affidamento della minore al consigliere Minetti. Lei dette questa disposizione? No, io ho parlato con la cosa facendo presente che se ne poteva fare carico e disse alla Iafrate che poteva essere, a mio parere, affidata alla consigliera Minetti. Si parla di chiare disposizioni. Guardi, quello che ha scritto io le sto dicendo che disse alla collega che poteva essere affidata alla Minetti. Un altro profilo, dottor Ostuni, le domando, altri profili. Faccio riferimento alla seconda pagina in alto, dove dice: il PM, contattato nuovamente per valutare questa nuova possibilità risolutiva, mostrava alcune perplessità in ordine all'identificazione della minore e nella comunanza di intenti di trovare al più presto la migliore soluzione per la fanciulla, acconsentiva che personale polstato attuasse la procedura alternativa a quella della permanenza nei locali della questura solo se si fosse giunti alla identificazione della ragazza. Ci siamo? Sì. Di nuovo, accertamenti presso le strutture alloggiative e presso la famiglia di origine, ove personale dipendente trovava documentazione che coincideva con gli episodi riportati nel terminale SD. Ha letto questo secondo passaggio? Sì. Le risulta
che una volante personale della Polizia di Stato si sia recato presso il domicilio dei genitori della minore quella notte, 27-28 maggio? Da quello che ricordo io, perché ripeto in dettaglio poi le Parli cose... bene al microfono. Da quelle che ricordo io, ricordo che la collega aveva avuto dei contatti con i colleghi dell'ufficio di polizia di zona e con la famiglia e credo anche con la comunità da dove questa persona si era allontanata. Lei sa a che ora furono contattati i genitori della minore e dove, dottor Ostuni? No, questo non lo so. È un dato processuale emerso nell'istruttoria dibattimentale, ci sono delle relazioni acquisite agli atti estese da Caico e Imperiale, che sono dei poliziotti del commissariato di Taormina, da cui risulta che arrivarono alle 4 presso la casa dei genitori. Lei sa a che ora fu rilasciata la minore e affidata al consigliere Minetti? Io credo che la ragazza, se non ricordo male, fu affidata alla consigliere Minetti tra le 2 e le 2:30. Noi abbiamo il verbale di affidamento, che è un documento in atti, dottor Ostuni, Sì. in cui si reca l'orario delle ore 2. Sì, io ho detto, Se vuole glielo rammostro, ma No, insomma, è un no. dato processuale incontroverso. Io ricordo. Infatti ho detto tra le 2 e le 2:30, non ho detto... Ecco, però io le ho fatto notare che i genitori furono interpellati e contattati alle 4. Ma io, Scusa, ma questa non è una domanda, è una considerazione. Non è una domanda, pubblico ministero, l'opposizione del benissimo, signor Presidente. difensore. Andiamo avanti. Senta, È lei sa corretta. se sono stati redatti ulteriori appunti e relazioni sulla vicenda della minore, espressamente le domando a cura del signor Questore? no, appunti da quella mattina successiva? Sì. No, non mi pare. Non le pare? No. Non le risulta un appunto inviato al Dipartimento, alla segreteria Quella del no- Capo della la Polizia? mattina- In la- seguito. In seguito sì, quando di questa questione si è iniziato a parlare sui vari quotidiani, sui giornali, e il questore ha redatto un appunto e l'ha mandato al Dipartimento. Posso rammostrare l'appunto? È autorizzato il pubblico ministero. Indolfi del 28 ottobre, Sì. ovviamente 2010. Come lei vede, le do il tempo di leggerlo, dottor Ostuni. Sì, ho letto. Come lei vede, dottor Ostuni, qua si fa riferimento a una narrazione molto più specifica. Testualmente si dice il presidente Berlusconi chiedeva infatti informazioni e si fa riferimento alla parentela con Mubarak. Come mai rispetto alla scarna descrizione dei fatti operata dalla dottoressa Iafrate il 28 maggio 2010 invece il dottor Indolfi redige una notazione così specifica nell'ottobre dello stesso anno? Guardi, io ripeto, l'appunto non l'ho redatto io. Quando di questa vicenda si è iniziato a parlare, il questore Indolfi ha ritenuto di informare il Dipartimento e l'ha fatto. Io gli ho detto, lui lo sapeva già a suo tempo, che io ero stato chiamato dal Presidente del Consiglio. Senta, dopo la consegna della minore, l'uscita della minore dalla questura, che abbiamo collocato almeno il verbale alle ore 2, lei ha avuto contatti diretti o indiretti col Presidente No. per dargli assicurazione? Ho parlato col suo caposcorta. E cosa E disse? gli ho detto che avevamo affidato questa persona alla Minetti e lui mi ha detto va bene. Non ricordo se quel va bene, ma penso adesso che ricordo un po' meglio, va bene, grazie, credo che abbia aggiunto grazie. Benissimo. Passo il microfono alla dottoressa Borghesi. Buongiorno dottor Buongiorno, Ostuni. buongiorno. Senta, alcune precisazioni. Lei ha detto di aver ricevuto la telefonata di una persona dell'apparato di sicurezza dell'allora Presidente del Consiglio Silvio Berlusconi e poi è lo stesso Presidente del Consiglio che parla con lei. Sì. E in pratica le dice che era stata
portata in questura una ragazza che gli si diceva essere la nipote di Mubarak. Ecco, io vorrei, attesa questa notizia, quindi che lei apprende direttamente dal Presidente del Consiglio, lei nel suo lavoro ci ha spiegato scientificamente molto bene che si occupa anche di tutto quello che riguarda la sicurezza nazionale. Quindi nel momento in cui ha questa certezza da parte del Presidente del Consiglio, lei in quel momento qual è, che cosa pensa? Scusi, può specificare la domanda? Allora, nel momento in cui ha telefonato alla Iafrate, qual era a livello istituzionale rispetto a una richiesta che viene dal Presidente del Consiglio in cui viene detto che era stata portata in questura la nipote di Mubarak, lei come si pone con la dottoressa Iafrate? Lei ha già riferito i colloqui, ma io vorrei andare oltre. Dal punto di vista istituzionale, le sta chiedendo il pubblico ministero. Ho semplicemente detto alla dottoressa Iafrate che era arrivata questa telefonata dalla Presidenza del Consiglio e questa persona veniva indicata come nipote del Presidente Mubarak. Nel momento in cui ho ricevuto questa telefonata io ho ritenuto che fosse la nipote, cioè che se mi era stato detto che era la nipote, visto che la telefonata arrivava dalla Presidenza del Consiglio, io ho presunto che loro stesse avessero verificato, cioè questa è una mia presunzione, insomma, vista la fonte qualificata della telefonata. Quindi lei ha dato per scontato, vista la fonte qualificata a livello istituzionale, lei che svolge un ruolo istituzionale, che quella notizia rispondesse al vero. In quel momento sì. Ecco, ma nel momento in cui chiede alla Iafrate, ci vuole spiegare che cosa chiede alla Iafrate? No, io ho detto alla Iafrate di questa telefonata che, ripeto... Ma scusi se l'interrompo, Presidente. Quando lei dice Presidenza, ho ricevuto una telefonata dalla Presidenza del Consiglio, che è un ufficio astratto, esiste, sì, ma è un'istituzione. Lei ha detto in quel momento alla dottoressa Iafrate o successivamente nelle altre telefonate che il fatto che era in questura la nipote di Mubarak gli veniva direttamente dal Presidente del Consiglio, onorevole Silvio Berlusconi? No. Lei non lo ha detto alla dottoressa Iafrate? Ho parlato di Presidenza del Consiglio. Ci vuole spiegare le ragioni per le quali lei ha fatto astratto riferimento alla Presidenza del Consiglio, mentre invece questo dialogo lei l'ha avuto direttamente col Presidente del Consiglio? Sinceramente in questo momento non le so dire le ragioni che mi hanno indotto a parlare di Presidenza del Consiglio e non di Presidente del Consiglio. Io dico che quella notte, quando ho chiamato la collega, ho parlato di Presidenza del Consiglio, mentre ho riferito della telefonata del Presidente del Consiglio al Questore. Sì, in questo momento io le sto chiedendo precisazioni sui discorsi, sui dialoghi che lei ha avuto, tanti, quella notte, telefonici ovviamente. Io non ho mai mi scusi. Quindi lei sta dicendo che alla dottoressa Iafrate né nel primo contatto né in tutti i contatti successivi le ha mai detto che il fatto che si trattasse della nipote di Mubarak provenisse direttamente dal Presidente del Consiglio Silvio Berlusconi? È vero, non gli ho mai detto. E la dottoressa Iafrate non gliel'ha mai chiesto? Con chi lei si fosse interfacciato? No. Chi fosse l'interlocutore della Presidenza del Consiglio, atteso che, lo ricordo a lei, dottor Ostuni, le telefonate si intercorrono dalle 23 in poi, quindi siamo in ora tarda di notte, non è che siamo durante il giorno. Quindi la Presidenza del Consiglio, non so chi era il capo dell'Arma dei Carabinieri che era lì, cioè chi? Non ricordo assolutamente che la dottoressa Iafrate mi abbia chiesto chi era della Presidenza del Consiglio. Nel momento in cui, quindi mi riferisco a quello che lei ha testé dichiarato, dice io non credevo che si trattasse della nipote, che effettivamente una minore presente in quel momento nella questura di Milano fosse la nipote di Mubarak. Ora,
lei queste sue perplessità le ha a livello istituzionale, avendo lei un ruolo importante quale quello del capo di gabinetto della una delle massime autorità milanesi, che è il questore di Milano. Lei ha inteso trasmettere questa sua non perplessità, certezza alle persone con cui si è interfacciato nelle successive telefonate con la Presidenza del Consiglio? No, di questa cosa poi non ne ho parlato con il mio questore. Può spiegare al Collegio le ragioni per le quali, nella sua veste di istituzionale, di capo di gabinetto, lei non ha inteso riferire alla Presidenza del Consiglio e quindi all'onorevole Silvio Berlusconi che non vi era la nipote di Mubarak in quel momento in questura? In questo momento non saprei dare una spiegazione, non so per quale motivo, cioè io non ho informato subito il questore di queste mie perplessità, ripeto, ne abbiamo parlato la mattina successiva e con... Mi scusi se le interrompo, io non le sto parlando, sarebbe stata la domanda successiva d'obbligo, mi scusi. Io le sto chiedendo di spiegare le ragioni per le quali lei non ha inteso, per la sua funzione istituzionale che in quel momento stava esercitando, e quindi i contatti con la dottoressa Iafrate e quindi i contatti con il dottor Morelli, rispetto alla presenza di una minore, nipote di Mubarak, lei perché non ha riferito al Presidente Silvio Berlusconi che non era vero che era stata portata in questura a Milano la nipote di Mubarak? Io questo le sto chiedendo e vorrei una risposta. Però, scusi Presidente, ma la domanda è suggestiva perché dà per scontato che ci fosse la certezza che non era vero. Mi sto riferendo a quello, scusi Avvocato, che ha riferito il dottor Ostuni, forse lei non ha ascoltato con attenzione. Ho ascoltato, sono abbastanza ad uso ad ascoltare, salute. Ma il dottor Ostuni non ha detto che non era vero, il dottor Ostuni, basta che ci andiamo a riguardare la registrazione, ha detto che lui aveva tratto delle conclusioni e che riteneva che quella non fosse la nipote di Mubarak, ma non aveva nessuna certezza sul punto. Quindi non era vero, è un pensiero della Procura e quindi a me pare che la domanda sia suggestiva. La domanda rimane identica. Come mai non ha riferito alla Presidenza del Consiglio o al Presidente del Consiglio in persona i suoi dubbi circa il rapporto di parentela della ragazza con Mubarak? Guardi, io adesso non so dare una chiara spiegazione di questa cosa, sono sincero e l'ho detto anche la prima volta. Probabilmente, inconsciamente, dentro di me, ma questo non voglio dire che è così, però è una spiegazione che sto cercando di fare. Forse un margine di dubbio dentro di me che fosse, anche se era marocchina, una parente di Mubarak, forse dentro di me è rimasto, forse, però ripeto, è una cosa che sto dicendo adesso, però... Ma la domanda del pubblico ministero, guardi, è molto precisa perché richiama i suoi compiti istituzionali e quindi cerca di capire il pubblico ministero per quale motivo nell'ambito dei suoi compiti istituzionali non ha ritenuto di informare, di fornire queste informazioni alla Presidenza del Consiglio e al Presidente del Consiglio personalmente. Guardi, quindi lasci stare dentro di sé, non dentro di sé. No, cioè... in quel momento sinceramente non l'ho fatto, non ci ho pensato. La stessa domanda la pongo rispetto, sempre per la sua veste istituzionale, perché non ha esternato con il questore di Milano, che pur lei correttamente ha ritenuto di dover avvisare della telefonata che ebbe a ricevere dal Presidente del Consiglio, perché non ha esternato al questore le sue perplessità circa la parentela della minore che si trovava in questura? Credo per la stessa motivazione, insomma. Cioè non ci ha pensato, è questa la sua risposta? Non ci ho pensato, in quel momento non ci ho pensato. Senta, un'altra precisazione.
non si è mai parlato, se non sbaglio, o può essere che sono stata io poco attenta, lei sapeva quali erano le ragioni per le quali la minore era stata portata in questura? Ma guardi, io ricordo che la collega Iafrate mi aveva parlato di un intervento della volante del turno successivo. Adesso non ricordo le circostanze di questo intervento. Cioè, scusi, perché faccio fatica effettivamente, anche immaginando lo stato d'animo in cui quella sera in questura lei riceve in piena notte una telefonata, vi era la presenza forse di una persona. C'è opposizione. Non ho fatto ancora la domanda. No, ma è la premessa che non si può fare. Allora, ritiro la premessa. Lei quindi sostiene che in tutte le telefonate che ha avuto, tante, sia con la Iafrate sia col diretto superiore della Iafrate che lei stesso ha chiamato, lei non ha mai saputo le ragioni per le quali questa minore è stata portata in questura, addirittura dalle prime telefonate sapendo che qualcun minore era stata portata, o comunque una ragazza portata in questura, che era addirittura la nipote di Mubarak. Guardi, io non ricordo solo questo, ripeto quello che io ricordo, che mi fu detto che c'era stato un intervento del turno successivo, del turno precedente, e che si trattava di una ragazza senza documenti, su richiesta di un'altra persona. Poi, siccome in quel momento abbiamo parlato del posto in comunità, non sono sceso nel dettaglio dell'intervento e né tantomeno ricordo che mi sia stato detto che quella era una persona che andava sottoposto a un provvedimento restrittivo. Questo io sinceramente non me lo ricordo. Scusi, per la sua esperienza, ora a parte il fatto che oggi lei da anni ricopre la funzione di capo di gabinetto, ma lei ritiene che il fotosegnalamento venga fatto a tutte le persone che in un modo o nell'altro si presentano in questura? No, il fotosegnalamento viene fatto alle persone che sono indagate per qualcosa, commettono qualcosa, o alle persone che non hanno in quel momento documenti con sé. Senta, lei ha detto che la prassi in questura è una prassi, diciamo in astratto, molto corretta, e cioè di fare in modo che i minori, quando è possibile, non restino e non passino la notte. Ma lei sa questo quando può succedere? Cioè, quali sono i casi per i quali è possibile, oltre le comunità ovviamente, lei già ci ha risposto che non vi erano posti. In quali altri casi il minore non è costretto a passare una notte in questura? Ma se io non ricordo male, quando, ripeto, perché non sono cose che gestisco in prima persona, quando non ci sono figure parentali di riferimento e c'è una persona che dà un sicuro affidamento. Credo che in quel momento, per come c'è stata prospettata la situazione, un consigliere regionale sembrava una persona che comunque affidamento lo desse in quel momento. Senza che i genitori fossero stati interpellati? Ma, guardi, io da quello che ricordo so che questo, ripeto, questo è quello che io ricordo, che la collega aveva avuto contatti con l'ufficio di polizia del posto, con la comunità e con i genitori. Poi i tempi di contatto sinceramente non. Senta, dottor Ostuni, lei ha già risposto sul punto alla domanda del collega San Germano, quindi lei sapeva che, per averlo appreso dalla dottoressa Iafrate, che erano stati interpellati i genitori. Lei però poi dice non so nulla rispetto agli orali, però io le faccio rilevare, questo è un dato documentale, che vi sono contatti tra lei e la Iafrate anche successivi al rilascio della minore, che è avvenuto intorno alle 2. Per esempio ce n'è un contatto alle 6:46, quindi già si sapeva, e quindi la Iafrate sapeva, che i genitori erano stati interpellati, ma soltanto alle 4 del mattino, e quindi dopo che la minore era stata rilasciata.
lei ci vuole dire che anche nei successivi contatti con la Iafrate lei non ha saputo dalla dottoressa Iafrate che era stata rilasciata prima di ricevere le notizie da Messina? Allora le dico, per quanto attiene alla telefonata delle 6:30, 6:45, io per mia abitudine, per prassi, ogni giorno, qualche volta non lo faccio, mi dimentico di farlo, chiamo la mattina il funzionario che ha fatto la notte e chiedo se ci sono state novità durante la notte, novità relative ai fatti di polizia giudiziaria, ai fatti di ordine pubblico e quant'altro. E ricordo che questa telefonata, di questo credo di ricordare bene, io l'abbia fatta per chiedere se erano successe cose durante la notte, ma non abbiamo parlato di questa questione. Quindi scusi dottore, Prego. Quindi nonostante i tantissimi contatti che avete avuto nel corso della notte, sia con la Iafrate sia con Morelli, la telefonata delle 6:46 è stata soltanto una telefonata di routine, senza che venisse fatto nessun riferimento al rilascio della minore e al fatto che i genitori erano stati interpellati in un momento successivo. Io E così ho capito bene? Sì, Questa sì, è la sua risposta? No, io ricordo questo. Non ho altre domande, Presidente. Prego la parola ai difensori per l'esame e il controesame. Sì, come sempre noi siamo per ora in controesame. Per le consuete ragioni c'è già l'ordinanza Il Tribunale si sì, riporta certo. all'ordinanza già emessa. Comunque, buongiorno dottore. Buongiorno. Scusi che è il tempo di recuperare la documentazione. Senta, io vorrei ritornare su alcune domande che le ha già fatto il suo procuratore, vorrei soltanto chiedere alcune precisazioni. E quindi ritorniamo alla telefonata che è intercorsa dopo le 23, quando lei era presso la sua abitazione. Ecco, lei ricorda di aver innanzitutto ricevuto questa telefonata da un addetto alla sicurezza della Presidenza del Consiglio. Lei ricorda come si chiama questa persona? Estorelli. Estorelli. Per piacere può parlare, guardi, faccia chiedo così, scusa. perché lei non parla al microfono, ascolti le domande Sì. e risponda Va rivolto bene. verso di noi, che questo la costringe a parlare bene dentro nel microfono. Non abbiamo sentito la risposta. Estorelli. Estorelli. Senta, lei ricorda se Estorelli, prima di passarle il Presidente Berlusconi, le passò anche un collaboratore del Presidente Berlusconi? Assolutamente no, non mi è passato nessuno. Non le è passato nessuno? No. Quindi è stato passato direttamente il Presidente Berlusconi? Esatto. Benissimo. Senta, il colloquio con il Presidente Berlusconi, lei lo ricorda nei modi e nei toni usati dall'onorevole Berlusconi con lei e poi dopo ci dirà anche esattamente, se lo ricorda, magari più in specifico, che cosa le fu chiesto? Ma guardi, come ho detto prima, ricordo che l'addetto alla sicurezza mi disse che Estorelli mi disse: le devo passare il Presidente che c'è un problema, no? Che ha un problema, c'è un problema o ha un problema, adesso io non mi ricordo, però il tenore della chiamata era questa. Al che mi passò il Presidente mi disse: dottore, guardi che è stata fermata una persona, io ricordo questo, è stata fermata una persona ed è in questura, che è una persona che non ha i documenti con sé in questo momento e mi viene segnalata essere la nipote di Mubarak. Io questo ricordo. E che che tono aveva l'onorevole Berlusconi? un tono normale. Sì. Le fu dato un ordine o le fu chiesta un'informazione? No, mi disse che si sarebbe presentato in questura la consigliere parlamentare, io ricordo consigliere parlamentare Minetti, che si sarebbe fatto carico di questa persona.
Dopodiché credo che mi abbia ripassato l'addetto alla sicurezza, il quale, se non ricordo male, disse vabbè, aspettiamo sue notizie. Benissimo. Le telefonate successive, lei ci ha già detto di non averle avute con il Presidente Berlusconi, ma con sempre il signor Storelli? Esatto, sì. Sì. E lei ricorda in quanto tempo dopo sono state queste telefonate, che lei ha indicato S2-3, sono state nell'arco di pochi minuti, nell'arco di... No, questo... Non lo ricordo. No, questo l'orario preciso non me lo ricordo. Ricordo di aver avuto 2 o 3 contatti, adesso non ricordo se erano 2 o 3 contatti, non ricordo bene, e le chiamate erano da cellulare a cellulare, e l'ultima chiamata credo che sia avvenuta intorno alle 2, dopo le 2. Okay. Cioè, quindi questo a rilascio avvenuto? Quando è stata consegnata la Minetti l'ho informato di questa cosa. Senta, e nei colloqui successivi lei ricorda che cosa disse? Perché, allora lei, dopo aver parlato, dopo questa telefonata, parla, come ha già spiegato, con la dottoressa Iafrate. Esatto. Sì, dalla quale ha delle prime indicazioni, ci sembra di aver compreso. Sì, sì. Sì. E lei ricorda che cosa ha narrato a Storelli di queste indicazioni? No, in dettaglio non ricordo che cosa ci siamo detti, però ricordo soltanto che dissi che stavamo facendo accertamenti e poi comunque sarebbe stata affidata la consigliere regionale, che comunque stavamo completando, dovevamo completare degli accertamenti. Certo. Senta, quando lei parla con la dottoressa Iafrate e gli dice che ha avuto questa telefonata dalla Presidenza del Consiglio, lei ci ha già detto di averla sollecitata a fare presto, giusto? Esatto. Sì, certo. Le disse di fare presto che cosa? Cioè l'identificazione? Tutte le procedure necessarie. Sì. Ecco, ma disse anche la dottoressa Iafrate che in virtù di questa telefonata avrebbe dovuto non rispettare le procedure? No, assolutamente, non ricordo mai di aver detto una cosa del genere. Non ricordo di aver detto una cosa del genere. Quindi lei disse di accelerare le procedure? Esatto. Certo. Senta, per la verbalizzazione, signor Presidente, chiedo scusa, Avvocato Ghedini, ritengo che il difensore abbia interamente suggerito la risposta e non si sia limitato a fare una domanda suggestiva. Comunque non credo di aver suggerito nulla, però se vuole la rifacciamo. Io credo proprio sa di non dare suggerimenti. Il Presidente non mi ha interrotto, rifacciamo la domanda. È in controesame, Avvocato Ghedini, esame e controesame. Senta, lei ha avuto delle indicazioni dalla dottoressa Iafrate durante questi colloqui che per l'accelerazione di questi controlli ci fosse un mancato rispetto delle procedure? Guardi, io ripeto quello che ho detto prima. Io ho chiesto alla dottoressa Iafrate di accelerare il più possibile le procedure. Questo l'ho fatto, l'ho detto prima, lo confermo, insomma. Sì, no, ma la domanda era un'altra. Se la dottoressa Iafrate le disse qualche cosa in merito a questa accelerazione, cioè se si lamentò con lei dicendo che per questa accelerazione non poteva rispettare le procedure. Ma io questo particolare non me lo ricordo. Va bene. Senta, lei ci ha già detto ecco, dal telefonata la parola minore fu mai pronunciata a suo ricordo? Come ho detto prima, io non ricordo che sia stata pronunciata la parola minore, però ho presunto che lo sapesse perché mi è stato detto di affido.
e di affido si parla solamente dei minori, non esiste un affido di maggiorenni. Certamente, certamente. Senta, nella situazione successiva, cioè quella del giugno Sì. 2010, Sì. lei è stato avvisato, come ha già risposto al suo procuratore, e in questo caso lei ha ricevuto telefonate dalla Presidenza del Consiglio, dall'entourage del Presidente, da qualcuno? Assolutamente no. Assolutamente no. Lei ha ritenuto, in virtù delle informazioni che le erano state richieste la settimana precedente, di dover avvisare il Presidente del Consiglio o il signor Storelli o chi per lui della decisione che avete assunto di mandare in comunità la ragazza? Non ho ricordo di questa cosa, assolutamente. Non ho alcun ricordo di questi contatti. Scusi, può parlare? Non ho alcun ricordo di questi contatti, ricordo soltanto che nel momento in cui la persona non si era fatta trovare, avevo detto al collega dell'UPG che si poteva mettere in comunità. Ripeto quello che ho detto prima. Certo. Io in conclusione non ho altre domande. Prego, Avvocato L'esame Longo. diretto, signor Presidente, sarà fatto, richiesto da questa difesa dopo l'escussione dei testi dell'accusa e secondo l'ordine che questa difesa riterrà opportuno in quel momento. Abbiamo già disposto sul punto, Certo. anche già l'Avvocato Ghedini Sì, ma ha io fatto lo faccio presente per la che... verbalizzazione, Ma certo. perché non si dica che sono andato in decadenza da un'eccezione. Grazie Presidente. Prego il pubblico ministero se ha da concludere. Nessuna domanda, signor Presidente. Scusi, delle precisazioni, dottor Ostuni. Lei quando dice di chiamare la dottoressa Iafrate per dire di accelerare le procedure, cosa intendeva esattamente? Cosa ha detto esattamente la dottoressa No, Iafrate? guardi, Dottoressa, faccia quello che deve fare in tutti i casi analoghi o acceleri le procedure per affidare la minore alla consigliera regionale Nicole Minetti? Qual è il senso della vostra conversazione? Allora, guardi, nel momento in cui ho appreso che il posto in comunità non c'era, perché questo mi fu detto chiaramente, io ho detto, visto che questa comunque è una consigliere parlamentare, accelero la procedura per affidare questa persona alla consigliere regionale, al consigliere parlamentare. La dottoressa Iafrate fece qualche obiezione a questa sua indicazione, di qualsiasi natura? Tipo, non so, devo chiamare il pubblico ministero dei minori, ad esempio. No, non ricordo di cosa... O disse, va bene, dottor Ostuni. Non ricordo che provvedo. mi disse le faccio sapere. Questo. Va bene. Sempre sulla domanda dell'avvocato Ghedini, quando lei seppe che la minore 10 giorni dopo, la Sì. notte del 27-28 maggio, fu nuovamente fermata, sempre in relazione al suo ruolo istituzionale, non abbiamo compreso per quale motivo non ritenne di dover informare la Presidenza del Consiglio o addirittura l'onorevole Berlusconi in persona del fatto che la nipote di Mubarak fosse stata nuovamente fermata per dei problemi. Perché poi ci siamo resi conto che da quello che quella là non era la nipote, con l'andare dei giorni non era la nipote di Mubarak. Insomma. La domanda rimane, nel momento in cui vi rendete conto che non era la nipote di Mubarak, come mai non ritenete di avvisare il Presidente del Consiglio del suo errore? Non l'abbiamo fatto, non l'ho fatto. E quando ve ne siete resi conto esattamente? Ma guardi, io poi di questa questione non me ne sono più occupato, se non quella notte. Quello che le dico, ricordo di questa telefonata del collega dell'Ufficio Prevenzione Generale che mi disse che praticamente era stata rifermata questa persona e la consigliere regionale non rispondeva al telefono. Io dissi vabbè, allora mettiamolo in comunità. Questo ricordo di questa cosa.
La riunione, ha detto che avete fatto una riunione la mattina del 28 maggio, Sì. alle 6:30, 6:45, adesso non ricordo esattamente, gliel'ha detto prima il pubblico ministero, c'è una telefonata ancora con la dottoressa Iafrate, Sì. in cui in generale dice Sì. parlate di quello che è accaduto durante la Sì. notte. In questa riunione mattutina che viene fatta dove, quando e con chi? A che ora e con chi? Di solito viene fatta intorno alle 8:30, alle 9, Dove? nella stanza del questore. Chi era presente? E il questore e il dirigente dell'ufficio prevenzione generale, E cioè? il dottor Morelli. Riparlate di quello che è successo la notte? Sì, abbiamo discusso di questa cosa, che questa persona era, insomma, questa ragazza era una ragazza abbastanza, ricordo questa cosa, che abbiamo detto, il collega dell'UPG, che questa è una ragazza abbastanza appariscente, questo ricordo, e che il consigliere parlamentare era il consigliere regionale Minetti. Insomma. Considerazioni sulla parentela in quel momento non ne fate? No, non ricordo che abbiamo parlato di questa in dettaglio, insomma. Io almeno non mi ricordo. Ascolti, non ricordo almeno in dettaglio. No, Cosa vi siete detti? No, abbiamo detto che questa era una persona che era molto appariscente, cioè si presentava in maniera molto appariscente, ma è stata una chiacchierata di poco tempo, non ci siamo dilungato molti su questa vicenda, insomma. Le parti hanno domande da rivolgere al testimone? Nessuna, grazie, può andare. Grazie.